Well, the friendship is something. It needs two person and of course more, but that's something what everybody likes. And if I have a friend, it doesn't have to be in Bosnia. It can be in Italy, it can be in Serbia, it can be in Switzerland, in Germany. It doesn't matter, but I will remember that person for the rest of my life. Unione, simpatia, legame. È qualcosa di pazzo, di divertirsi insieme e fare cose che ci piacciono. It doesn't matter where you're from or how you look like. We are all people and we are all friends. Sono giovani, ma su che cosa sia l'amicizia hanno le idee sorprendentemente chiare. Oltre i territori, al di là dei confini, anzi proprio quei limiti linguistici, geografici, culturali, si sono svelati in tutta la loro inconsistenza. E il risultato sportivo del 13° torneo internazionale dell'amicizia Memorial de Faveri è passato in secondo piano. Sia chiaro, il livello tecnico è stato di tutto rispetto, ma ciò che rimane a luci spente è la meraviglia negli occhi delle atlete under 17 che nel quartier del Piave hanno preso parte a una delle rare manifestazioni giovanili di club a carattere internazionale. I think this tournament is that many countries came together and play against each other and they take new friendships. So we changed numbers with an Italian team and that was very nice. So I think this is the friendship of this tournament. 2 giorni di gare e 5 impianti di gioco. Col San Martino, Moriago della Battaglia, Sernaglia della Battaglia, False di Piave, Pieve di Soligo. 15 squadre, 9 compagini estere, fra cui 2 nazionali, a rappresentare ben 6 paesi europei. Sono i numeri dell'edizione 2019 del torneo organizzato dalla Volley Piave e dedicato a Enrico De Faveri. Ricordiamo questa memoria dedicata al nostro amico Enrico De Faveri, col quale dall'inizio ci ha abituato, a fare queste esperienze all'estero, per dare la possibilità alle nostre ragazze di condividere la passione della pallavolo, ma al tempo stesso di condividere esperienze, passioni con realtà diverse dalle nostre. Si contraddistingue proprio per la sua caratteristica, che è quella dell'internazionalità. Su 15 squadre ben 9 provengono da paesi dell'Europa e credo che questo sia significativo per dimostrare che la pallavolo è uno sport che unisce. Dal punto di vista tecnico, la classifica dice che a primeggiare sono state le formazioni della penisola, ben 4 ai primi 4 posti, con il successo delle piemontesi di Chieri che in finale hanno superato 3-0 l'Argentario di Trento. La cosa bella è che anche a livello internazionale è stata una bella esperienza, nel senso che ci siamo confrontati con delle realtà diverse da quelle italiane, giocando contro delle nazionali svizzera, nazionale della Bosnia e Erzegovina. Insomma è stato un bel incontro di sport, ecco. Inizio stagione, un'occasione per poter mettersi in gioco e anche confrontarsi con le altre società di altre regioni, importante. Lo stare insieme, fare amicizia, fare gruppo, fare squadra. È utile a inizio stagione un'esperienza del genere? Sì, è utile perché ci prepara al campionato che verrà, le varie partite, ci aiuta a unirci. È stata una bella esperienza, ci siamo divertite, abbiamo fatto un bel risultato perché comunque il secondo posto è un bel risultato e c'è un po' di dispiacere per la sconfitta, però sono molto contenta della squadra e di quello che abbiamo fatto. Una veneta in terza posizione è l'Ezzelina Carinatese. Siamo partite bene la prima giornata, la mattina, con le 2 partite vinte 2-0. E niente, abbiamo giocato molto bene. Siamo venute qua per provare, testare tutto quello che nelle prime settimane di allenamento abbiamo provato, perché siamo una squadra nuova e abbiamo bisogno di fare esperienza. I think we had a great experience because we are the youngest team here and we played a good game, but we lose, but we have good experience about this tournament. We met a lot of new girls, we saw how the other teams play, so that was a really good experience for us. What did you like the most here? Well, I don't know, that atmosphere when we are meeting new people, we are hanging out, and I think that is most important for us, and also a good play.
Insomma, lo spirito del De Faveri è stato compreso e abbracciato senza condizioni dalle giovanissime partecipanti. We like food very well because it was very good, and we like play in Italy because it's on such a big level. È stato il fine settimana che ha celebrato l'operosa attitudine propositiva della Volley Piave, che alle sue atlete offre ogni anno un'incredibile esperienza formativa a domicilio. Un torneo tosto, perché abbiamo trovato squadre di livello molto alto e per noi due era il primo anno, e comunque una bellissima esperienza da ripetere. Un plauso quest'anno a tutte queste magliette verde fosforescenti, che sono un bel nucleo di dirigenti che accompagnano sempre il percorso del torneo dell'amicizia. Vanno a dedicare tante giornate estive per arrivare a questo appuntamento e in più riescono a perseguire sempre la loro mission, che è quella oggi che i mezzi di comunicazione spesso contestano Europa sì, Europa no. Qui al Volley Piave continuano a perseguire questo obiettivo da tanti anni, che è quello di mettere assieme tante realtà dell'Europa, proprio perché credono nel momento di amicizia e di aggregazione tra vari popoli. Sono occasioni di crescita e sviluppo della pallavolo sia all'interno delle varie squadre ma anche all'interno delle varie società, in particolare della società che organizza, perché lavorare sodo per un torneo di questo livello, tra l'altro internazionale, richiede molte energie, però al tempo stesso crea anche squadra all'interno della società. E poi l'affiancamento con l'associazione Psiche 2000 e la sua promozione all'interno del torneo, un altro sensibile aspetto che sottolinea l'attenzione della Volley Piave. Lo scopo è quello di far sì che i vari utenti, le varie persone, si sentano meno sole possibili, quindi che siano coinvolti nella vita sociale e anche lavorativa. È un'associazione di promozione della salute mentale, si è costituita una quindicina d'anni fa nel 94 per venire incontro a quelle che sono le problematiche di salute mentale, quindi intesa come disagio psicologico e come problematica vera e propria di patologia mentale. E per finire, ancora le atlete. Il saluto finale è tutto loro, in una babele di preziose diversità. Welke pozdrav za Srbiju. Ciao ragazzi, buona fortuna. Auf Deutsch. Hallo alle zusammen, ich grüße euch und ja, wir hatten hier eine schöne Zeit. Ja. Ćao svima i želim da svima kažem da je ovaj turnir bio sjajan i da smo odigrale najbolje što smo mogle i pozdrav za sve. Ciao a tutti, volevo salutare Gianni e Raffa che non ci sono, ma ci sono nel nostro cuore. Hvala vsem skupaj, bilo je ful dobro, se vidimo naslednje leto.